si parte discesina serale dopo lavoro siamo a valga palaire poco sopra punta l'alice adesso sotto la pioggia potremo goderci una bella discesina pausetta veloce controlla un attimo le gomme pressione ammortizzatore via la musica e dopo si parte direzione pre gasina giù dal 4 22 foto prima della discesa come sempre passiamo solo un attimo la sella direi che possiamo scendere via le gomme ancora un po troppo gonfia ma vabbè vediamo come procede purtroppo è un po' di zgonfia ma vabbè vediamo come va più di grì questa è una dei miei passaggi preferiti ehi da questo non era in programma e così testa bassa qua finalmente ci ridottiamo ah si dai andiamo sembra già meglio porco cane va l'avanti no de lato semo a a a a a eccoci alla fine giretto tranquillo veloce tanto per rinfrescarsi un po' la prossima volta ripeteremo anche i passaggi un po' più tecnici con calma magari con un po' di asciutto non che fosse troppo bagnato ma stavolta è perfetto evitare quei tre passaggi un po' più tecnici quindi li faremo la prossima volta grazie a tutti